Sono arrivate le stelline con i loro cuccioli! Proteggi i tuoi sogni con le fatine della notte! Trim e Locis, Gile Nerina, Iris e Sky e tante altre! Le ali brillano a buio! In ogni bustina la stellina della notte e il regalo il suo cucciolo! È un prodotto... TORRÀ!